Il suo corpo era quel che era. I fianchi e le cosce s'annodavano e si scioglievano come lacci di scarpe. Penso a tutto questo. E fuori dalla finestra un mucchio di ambulanze solcano l'asfalto come fregate nei mari dell'est. E sul lavello le pentole sgocciolano, cosparse dai sottili peli di gatto. Oh, gatto, a strisce grigie e nere. Quanto mi piacerebbe somigliarti. Lei continuava a stare sul letto di un due stelle, tra un paio di vecchie riviste, un lembo di lenzuolo verde e tanti capelli in testa. Era girata su un fianco, mi dava un pezzo di schiena e una sola chiappa. Il resto di lei era inglobato nel buio. Disse che doveva andare. Fingevo strafottenza, ma era come se tutte le linguette di lattina strappate al mondo mi piovessero addosso. Il suo corpo era quel che era. La voce tentava di starmi al passo. Ma quando si voltò verso di me, Cristo Santo, non fui più capace di difendermi. Aveva un paio d'occhi che le riempivano la faccia e una serie di denti bianchissimi. Sono sicuro che se avesse avuto un'anima non sarebbe stata di quello stesso candore.